Ok, quindi questa è la grande fossa Fammi un poco vedere Wow, è molto profonda Ecco perché si chiama così Ecco il motivo perché Sato l'ha fatta così grande della mappa Beh, spero solo che non mi attacchi nulla Fammi andare a vedere un po' più da vicino Come il mondo esterno laggiù Wow, guarda che panorama Adesso mi viene voglia di fare un uggito Perché questo non è il mondo dei mostri, lo sapete È il mio mondo Bene, non mi sono mai sentito così vivo Beh, non lo so Vorrei tanto abitare qui Che nella mia vera casa Beh, fa niente Dirò a Sauro di tenersela Tanto questa sarà la mia nuova casa La mia nuova casa Sono certo che... Oh no, un coccodrillo enorme No Tanto io non ho paura di te Senti che rugito Allora ti ho spaventato? Lo sapevo Aiaia Aiuto Adesso te la faccio vedere io Non puoi proprio competere contro di me, vero? Oh no, un coccodrillo enorme Oh oh, sei incazzato Oh oh, sei incazzato Aiaia, aiuto E adesso te la faccio vedere io Sì, ho vinto Iuppi Se ci fosse un villaggio Qui tutto da ammirare La mia impresa sarebbe proprio fiero Beh, anche questa volta ho vinto un combattimento Quindi è così che si sentono i campioni Orgogliosi della loro vittoria Beh Ma adesso basta in chiacchiere È il momento di volare via Ma quando arriva quello stupido Quello stupido di un drago? Quando arriva quello stupido di un drago? Beh, dobbiamo avere pazienza Prima o poi Verrà Quel maledetto Già Uffa, non posso mai ridere io No Eh, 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 eh Eeeh